Ciao, sono Simona Boldi, sono della provincia di Milano e ho 58 anni. Per la festa della donna ho composto una poesia. Vi leggerò i versi che sento particolarmente miei. Sono quella che vai guardando dentro le mie parole. Ho spogliato me stessa da dubbi, pudori, vergogne, scoprendo a mudo brandelli di anima e gli odio posti nelle tue mani impudiche. E mi prendo un pensiero che porta lontano i miei incerti passi. Ho tolto le scarpe per non far rumore e a piedi nudi, piano piano, cammino sul filo dei pensieri che si disperdono nel duio silenzioso. Non lascerò che l'assenza di suoni mi smarrisca dentro il labirinto dei miei capricci. Bussa come vento alla porta della mia vita.